Eh ma ti vedono die? No no, qua no! No, non si vedono ma tu non vedi niente, righi Guardi su di rini Piaciuta Corello togiti la carrietta Gli fai la doppia Si? Occhio! No, ho spaccato la sella Si? Non vedi niente Si? Spostati niente Si, tiri a quello dietro Secondo me lavate me Si, ma spostati da lì Non vengo Tira quello dietro io, quello davanti Secondo me! Vai, vai, vai! Marco, vai! Vai! Andasse, Marco! Andasse! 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 Facciamogli dei palle! Destra! Sinistra! Butta! Destra! Soprano! Andasse! Andasse! Andasse, Marco! Aspetta! Vai, vai, vai! Andasse! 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 Salvati!